Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo Sele, Gesù. Tu poterai il principio, ora e sempre. Lo Gesù mio perdona le nostre colpe, preservaci nel fuso dell'inverno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria Santissima della Pontana. Maria Santissima della Pontana. Grazie. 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 Grazie a mio amore. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.